Ancora argomenti di natura finanziaria in primo piano dell'ordine del giorno della seduta del Consiglio Comunale di Favara, convocato per questa sera dalla Presidente Miriam Mignemi. Dopo l'approvazione dei bilanci consolidati degli anni 2016 e 2017, ovvero quelli post dissesto finanziario, questa volta tocca all'annualità 2018. Sarà ancora una volta una mera presa d'atto, in considerazione che il bilancio consolidato è praticamente un consuntivo di fine esercizio. Sempre in tema finanziario, i consiglieri affronteranno la richiesta di riconoscimento di un debito fuori bilancio in favore della società cooperativa Il Pozzo di Giacobbe di Aragona. Si passerà quindi alla proposta di modifica del regolamento attuativo ed organizzativo della consulta delle associazioni per i diritti della persona con disabilità fisica, psichica e sensoriale. Largo infine alle mozioni ed interrogazioni dei consiglieri comunali. Tra i temi affrontati la mozione in sostegno di Countless City, edizione 2025 di Farm Cultural Park in terra di Agrigento, capitale della cultura 2025. Chiarimenti sugli avvisi di pagamento e sulle scadenze Tari 2023. Presentata anche una mozione per manifestare contrarietà alla volontà del donatore Marcello Dell'Utri di intitolare Utria una nuova biblioteca all'interno del Parco archeologico di Agrigento.